Allora, Polly, ricordati di fargli fare il pisolino e per qualsiasi cosa chiamami È tutto chiaro, mamma, non preoccuparti Ciao, ciao! E non dimenticarti di Peaches! Vieni qua, Peaches! È arrivata l'ora di pranzo! Hai fame, vero, Paxton? Forza, apri bene la bocca! E dai, Paxton, è buonissimo! E va bene, facciamo come vuoi tu Puoi tenere il cucchiaino, ma mangia tutto Potere Mini Polly! Mini... Mini... Potere Mega Polly! Niente Mini Polly se non fai il bravo Sarà meglio fare un bel pisolino Ecco il tuo bell'etticcio Dunque, vediamo... Dov'è il tuo orsacchiotto? Ehi, forza, Paxton! È arrivata l'ora del pisolino! Più tardi avremo tantissimo tempo per giocare insieme Sogni d'oro, piccolo! Ehi, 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 ehi Non capisco come tu abbia fatto E va bene, piccolino Preferisci giocare? Giochiamo! Ehi, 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 ehi Grazie a tutti. Avanti, Paxton. Adesso devi dormire. Mamma e papà stanno per tornare a casa. Non avrei mai pensato di usare il mio medaglione per farti addormentare. Oh, bene. Finalmente la casa è tutta in ordine. Adesso credo di aver bisogno anch'io di un chisolino. Oh, ciao tesoro. Credo che tu non abbia chiuso bene la porta quando siamo usciti. Oh, mi dispiace. Allora, Polly, com'è andata? Tutto a posto. Paxton sta dormendo. Bene. Hai dato la mangiare a Peaches, vero? Sì, certo. Hai il pancino pieno anche lei. Peaches. Peaches! Dove sei? Oh, no. Temo che sia scappato.